a questa forza la vinta manca sentenza di gallura con columbu diciamolo forse avete sentiti già ve le ripeto mentre tirano il canale scusatemi cioè sole andros che si intenziano c'è sole andros puzzo pastel betti maribumbu murtas rinalzo bruschelli bell'occhio porno si traspima giannetti e qua di vai a facili di ricorsa aspettiamo che ci siamo ecco sole andros puzzo grazie sa montare che mi ancora imparare cosa vuol di correre in queste piste parla perché a montare quindi paster combetti stella cavallo e l'occhio poi maribumbu murtas pezzo alle sette pezzo dei massimi telefoni alle sette qualche parte alle sette 05 7 7 per carlino va bene malibumbu e ricorsa questo missile di farribia rinalzo scuscheri enrico l'occhio che stavaglio lo vedo migliorare hanno messo un morso che alza la lingua e niente niente partenza non buona perché poi arriva un po' di più la ricorsa e i cavalli si ricordano altra volta la ricorsa il mossiere mosse la bandierina mentre stava entrando e lei memore di quello ha modificato un attimo aspettiamo ci riparte rinalzo scusso rinalzo scusso Bruschelli, Bellocca, quindi Morosita, Giannetti, eccoli, parte bene, Morositas e Soleandros, scusate, Reinaltos e Soleandros, di dentro Soleandros, Reinaltos, sedi fuori con Buschelli, bene anche Malibumbu e Morositas, con il pulsio rallentato, si è spostato a largo, entra dietro Malibumbu con Murtas, quindi Reinaltos, e poi arriva la Mora, ci prova Morositas, è più avanti questa valla quest'anno, eh? Bruschelli, la terza per Giannetti con Morosita, poi la proverà, Reinaltos, controlla, allora Bruschelli prova, infilarsi di dentro, li si infila di dentro, li si è leggermente allargato Malibumbu, infila dentro, ci riprova, Murtas, mette Morositas, rimane terza, e vince, vince Reinaltos, secondo, secondo è Sebastiano Murtas, e terza è, terza è Morosisa e prima, prima con Alessio Giannetti, ecco avete sentito, volevo dire io, allora, primo, Reinaltos, e bell'occhio, secondo, Malibumbu, eh, Murtas e terza è Morositas con Giannetti, peccato perché li si è allargata all'ultima curva Malibu, e si è infilato lì dentro, vedete questa pista va angolata, è troppo tonda, bene, bella corsa, bene, alla prossima, Sesta